e siamo sempre qui con moreno con ficconi e parliamo di un'altra grande cosa dico una parola lui si illuminerà guardate extra liscio è illuminato è illuminato cia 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 d'amor cia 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 amore mio le mille bolle son bolle di sapon il ballo effervescente che fa impazzir le gambe scende dalla schiena e si stringe forte a te è la tua bocca che bella da baciare e nel tuo bacio c'è dentro il sole allora questo è extra liscio è la semplicità delle melodie la semplicità delle parole è quello che secondo me da quando ha smesso di scrivere la casa dei è mancato nel nostro mondo questo è extra liscio in più la genialità di un musicista come mirko mariani che attualmente è in tournée con vinicio caposella ed è l'uomo di caposella è il leader ritmico il leader organizzativo di caposella quindi è veramente la marcia in più di quell'artista figurati ce l'abbiamo noi con extra liscio e io con lui ho messo ho messo insieme queste cose la tradizione le canzoni la storia e lui è la genialità l'innovazione è la balera del futuro definita da tutto l'ambiente non romagnolo quindi da dall'indipendenti dai rocchettari da che si chiamiamo il punk da balera quindi noi siamo dei futuristi quello che facciamo con extra liscio è che c'è un linguaggio mantenendo questi suoni perché va suonato il liscio con il sax la carinetto la batteria se vogliamo la chitarra o il basso quello che è mantenendo questi strumenti c'è un linguaggio proiettato ad un pubblico che altrimenti ti boccerebbe immediatamente la tua presenza cioè io ho suonato al tpo a bologna ho suonato alla festa di rock tv a milano con pino scotto che è insomma una leggenda del rock italiano con finardi con omar pedrini con it feedback c'è tanti personaggi tanta gente che veniva ricordata parliamo di rock tv e la trasmissione del rock e noi extra liscio ha fatto la la festa proprio la festa con tutti gli ospiti e eravamo la band residence come si dice la band fissa e poi adesso facciamo lo spons festival con caposella gioca litri quindi non so facciamo non so cosa dirti insomma è una voglia di mischiare la tradizione con il linguaggio di una gioventù che vuole divertirsi è un format del divertimento punk da balera la balera del futuro bellissimo è fantastico morino con ficconi qui con noi che cosa vuoi raccontare ancora ai nostri web spettatori sono solo alla fermata forse voglio rotolare senza freni e mani in tasca fino qua voglio rimanere a galla voglio masticare la gomma dentro al sacco mille fiori di città e ritrovare nel silenzio che interrompe il cielo e ricolora i tuoni e quel sapore del cioccolato eccetera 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 queste sono le parole che fanno ballare in maniera romantica ed emozionante con extra liscio tutti quanti i ragazzi e poi c'è la sigla della notte di riviera bella notte di riviera si chiama la notte del liscio scusa la sigla della notte del liscio che è bella notte di riviera sempre fatta da te marco mariani e moreno un grande moreno con ficconi è stato un piacere rivederti grazie per essere stato qui con noi extra liscio liscio tizi extra tizi ciao moreno grande grazie spero di rincontrarti ancora alla prossima ciao ragazzi